E allora si va in chiusura con la settima e conclusiva, una seconda tris, premio Orfeo Rock, 8 al via, dopo 4 ritiri, 1 Bluebell, 3 Brufenoil, 5 Brezza dei Venti, 6 Brigante, seconda fila 7 Brezza Spritz, 9 Breccia VF, 10 Bionica Horse, 12 Biluleo. Cavalli che si allineano dietro alla macchina, 4 per fila. Con calma dalla seconda fila Biluleo, pianino anche Brigante. Si parte. Brezza dei Venti vuole andare davanti all'esterno di Bluebell. Andrà a sfilare con l'imbocco della prima curva, con tutta la calma del caso, mentre ha sbagliato Breccia VF squalificato. In vantaggio Brezza dei Venti. All'esterno progredisce Bionica Horse, che prova ad andare a chiedere strada, ovviamente non la ottiene e poi galoppa. Resta davanti allora Brezza dei Venti nei confronti di Bluebell, terza è Brufen Oil a precedere Brezza Spritz, Bilù Leo Brigante. Alla retroguardia 32 per i primi 400 metri di corsa, fa prova in solitaria Brezza dei Venti, che ha non meno di 20 metri di vantaggio nei confronti di Bluebell, che segue sempre in seconda posizione avanti a Brufen Oil. E a Brezza Spritz si viene al passaggio davanti alle tribune con la leader che ha netto margine di vantaggio. Può anche sistemarsi gli occhiali Alessandro Gocciadoro, ovviamente infastidito dalla sabbia, dalla pista un po' pesante che si è creata con l'andare delle corse. 1,3 scarso per i primi 800 metri di corsa, Brezza dei Venti che prosegue all'avanguardia, Bluebell che è sempre seconda, Brufenoil avanti a Brezza Spritz, Biluleo Brigante. 16,3 la curva di destra, 1,19 il primo chilometro e nonostante ciò i metri di vantaggio sono sempre quelli, una quindicina, una ventina. Brezza dei Venti va al paletto degli ultimi 400 metri in vantaggio, 15,7 la dritta di là. Non accenna a diminuire il vantaggio, peggiora un pochettino di camminata, ora la battistrada sulla curva. Si avvicina Brufenoil che cerca di scavalcare Bluebell e si porta in caccia di Brezza dei Venti che comunque sembra ancora controllare, ha fatto 15,7 per l'ultima curva, viene in retta arrivo in chiaro vantaggio. Brezza dei Venti che controlla e vince nei confronti di Brufen Oil che fa il secondo, mentre per il terzo è Biluleo sul palo a giustiziare Bluebell. 1,18,3 ragguaglio cronometrico, misura dozzinale per Brezza dei Venti e Alessandro Gocciadoro. L'importante era far percorso, portare a casa la vittoria, il successo per la 3 anni da Mago d'Amore e Ambro Wealthy. Ovviamente la genealogia la riconoscerete tutti, il successo per la portacolori della scuderia Barbero, allenata da Enrico Fiaschi, il successo di Brezza dei Venti a chiudere il pomeriggio dall'Arcoveggio di Bologna.